La parzelletta di Geppo È una brutta giornata uggiosa di pioggia Beh, a un certo punto si spalanca la finestra di un appartamento Si affascia una signora un po' arrabbiata e comincia a strillare Aho! Vieni su! Vieni su! Ma non lo vedi che sta piove? Fa freddo, poi ti viene la tosse! E se gira il signore fa Un attimo, Marie, finisca la sigaretta! E la moglie dà la finestra Non dicevo a te, ce l'avevo col cane! La sveglia dei gladiatori Dimensione suona Roma Il ritmo della capitale